Ehi, che passe ragazzi, come va? Io sono Lethnotch Basta Leth, per favore, perché io mi descojono Madre mia, madre mia Perché sono così? Non lo so, non so perché cazzo sono così Siamo su Minecraft, iniziamo, vamos! Abbiamo una farm da finire Come vedete, ho trovato diamanti e stavo lavorando Niente, adesso vi racconto un po' Raccogliamo questo diamante, tanto per Cioè ci servirà per pochissime cose, però va bene Andiamo, erano otto, figo Vabbè, torniamo E quello che ho fatto è stato Prendere un po' di redstone Sì, ho preso un bel po', ho preso anche un po' di carbone Facciamo uno stack di torce Direi, direi, ok Niente, come vedete ho raccolto Allora, sono andato per due color Guarda qua, guarda qua, ho preso un sacco di carbone E anche ho preso oro, eh, giocando, giocando Ho preso 38 di oro Sì, faremo una farm apposita per E niente, qua ho lasciato un po' Di cosa che avevo in inventario Perché l'avevo pieno Prima di iniziare a registrare, prima di trovare quei diamanti Sono tornato Ho lasciato queste cose Ho lasciato un po' di pietra E minchiate varie Prende la diretta anche E un po' di cove Un po' di cove me la porto Questo no, questo non me la porto E quindi adesso potremmo tornare Sì, potremmo tornare Niente, stavo Mentre mi vedevo un video Fissimo Riguardo il lore di Dark Souls Che come potete immaginare Mi piace un sacco Dark Souls Allora, io direi Che dobbiamo salire Qua dovrei mettere un blocco di redstone Mi sa che manca Però non è il momento di pensarci Saliamo, andiamo nella farm Perché come vedete ho quasi due stacks di redstone Vorrei conservare anche un po' il carbone che ho Vorrei conservare il diamante I diamanti Vorrei conservare l'oro ovviamente Facciamo così Il ferro l'ho lasciato Ma è uguale Perché lo so, la farm non funziona molto bene Ma comunque, cioè, appena l'aggiustiamo Tutto sarà a posto Allora, questi due bottoni Non so dove cazzo riusciamo Oh, 49 madre 24 diamanti Questo che è? Impaling e smite Alla fine erano mai usati, eh Che disastro, vi giuro Che disastro Questo è però il nether Che alla fine non l'ho usato Però è importante Sarà importante E quindi Mettiamoci al lavoro Mi devo mettere a sai Cioè, mi hai capito, no? Questo è importante Ok, devo creare Andiamo là Contiamo esattamente che mi manca Mi sa che tutti i pistoni ce l'avevo Mi mancava solo Cazzo Ho quarzo, sì Ho quarzo perché lo Sono andato a prendere Ma vattene a cagare Rai del cazzo Non arriverete mai qua sopra Non mi rompete il cazzo Spero che non Certo, è iniziata Perché avevo il buffo Il debuffo E qua Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Non è che hanno fatto spawn qua Non li sento Non li sento Oddio Non posso permettere Che facciano spawn in questa zona Mi spacchino tutto No, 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 no Hanno fatto spawn qui Hanno fatto spawn qui Putos Putos No, por favor No, por favor Cazzo Dello scuro Ai Hijo de puta Adesso mi uccidono i villager Gioco di merda No No Malditos No Non uccideteli Por favor Ma che cazzo Mi capita questo gioco del cazzo Venite qui Merde Ci sono Sono vivo ancora Dove cazzo Sono le mie cose Purtito Sono cadute le mie cose Sì, sono cadute Un po' di ferro Non ho tempo da perdere Ti giuro Non ho tempo da perdere Non ho assolutamente Tempo da perdere Por favor Non ho tempo da perdere Mi uccideranno tutti i villagers Mamma mia Faccio lascia Questo quanto fa? Tra l'altro 9 Andatevene Andatevene da qui Questa è la mia zona privata Mamma mia Non potete fare spawn così a caso Nella mia montagna Non potete È illegale È illegalissimo Non ci sono due Non erano il top del top Però hanno ci sono due comunque No No Dio Figlio di troia Figlio di troia Mi cago in su puta madre Di verità Non ci voleva Non ci voleva assolutamente Guarda qua Questo lo faccio in un momento Però non ci voleva Non ci voleva Non ci voleva Non ci voleva Ma come cacchio Si permettono Di farmi questa cosa Io non lo so Si può aggiustare Si può aggiustare Non è grave Dovrò salire il livello di nuovo Però non è grave Non è grave Vediamo sopra Se è tutto a posto Sopra Però mi mancano due Ok Devo mettere una specie di porta Di trapdoor qua Per chiuderli E così non li colpiscono C'ho le mie cose Peccone Ascia Pala Civo Redstone Importantissimo Il legno Ok Non ci voleva cazzo Non ci voleva Dov'è cazzo È tutto il quarzo Si può sapere perché cazzo Qua non c'è il quarzo L'ho usato tutto Impossibile Sono nervoso Non so che cacchio fare Non trovo Non trovo quello Magari mi è finito Ma come mi è finito Avevo preso un sacco Che disastro Mi è cazzo Un su puta madre Maledette ride del cazzo Maledetto mojang Maledetto notch Maledetti tutti Maledetti figli di puttana Li ucciderò tutti Fare una farama Dove vi Vi distruggerò Ragazzi Puta madre I co de puta Cioè ma come è possibile Porco Gioco del cazzo Di merda Di cubi di pixel Mamma mia Madre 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 Ok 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 ci sono ci sono ci sono ci sono ci sono Pettaformina Pettaformina Ok qua ci riesco Ma dove state andando Volete Stanno andando verso i villager Come potete essere così figli di puttana Vorrei capire Come cazzo potete essere così figli di puttana Cioè lo capite o non lo capite Vi ammazzo tutti Cioè Dove cazzo state andando Sono qua Putta madre Maledetti Figli del Cazzo Mamma mia Non ho preso tutto No Non ho preso tutto Non deve fare de spawn Non deve fare de spawn Nulla Mi cazzo putta madre Non me ne frega un cazzo Adesso Cioè proprio Vi distruggo Vi distruggo Vi distruggerò come non avete idea Come non vi hanno mai distrutti Vi spaccherò la vita Le mie cose dove cazzo sono Ah sono lì Va bene prendiamo l'acqua Poi la butto So che devo fare So che devo fare Mos Vattene a fanculo Scendo pure io Scendo pure io Se io sono morto Le mie cose dove cazzo sono Raga io vi uccido tutti Cioè come potete Cioè vi distruggo Vi distruggo Mos Allora io sono morto qui Io sono morto qui What Cioè te ne vai a fanculo Pure tu Pure tu te ne vai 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 C'è un tu puta madre Adesso rimane lui Rimane lui Così non inizia l'altra Rimangono due in realtà Ok qua ci sono delle cose Inizieranno a andarsene Se non prendo subito Le cose Ok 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 Ci siamo prima o poi Prima o poi Cioè devo prendere tutte le cose Ok ok Non c'è il cibo Non c'ho la redstone Non c'ho le mie Le mie cose di Ok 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 Là ci sono delle cose Ok Adesso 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 Dove Mamma mia non ci voleva Sono caduto da lì Quindi qua non ci può essere nulla Non c'è la redstone Non c'è un cazzo Eh Almeno so che le cose sono sotto Vamos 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 Madre Questo gioco può essere molto Molto cattivo quando vuole Cioè davvero eh Cioè mi hai rotto i coglioni Mi hai rotto i coglioni Ok piccone C'era un altro po' là sopra La cosa importante è la redstone Magari lascia Il piccone L'ascia ce l'ho Il piccone ce l'ho Quindi la redstone Tutto il resto Lo posso riprendere Cioè È semplicissimo da riprendere Quindi devo salire Devo salire lì Devo salire Ok Abbiamo recuperato Allora Le asce Che cazzo mi ha dato un'ascia Ascia Piccone Piccone La palla non ce l'ho Non so dove sia Fanculo Ho perso il pollo Ma fanculo La cobel Avrò bisogno della cobel De tanta cobel Il legno Ok Ora Ho bisogno Oh il pollo Il pollo Il pollo Ok Ok c'ho tutto C'ho tutte le cose importanti Devo trovare Il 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 quarzo Che non so dove sia Non è là sopra Tutti i materiali Non ci sono Magari perché ho finito la farm Ma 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 Dove cazzo il quarzo Non l'ho usato tutto Oh sì No Mi era finita la redstone Non il quarzo Qua non c'è Qua non c'è Farò un paio di Di blocchi Che so che avevo C'è un paio Quattro Che so che avevo bisogno Di blocchi di redstone Non so quanti Ma so che Ne avevo bisogno Dove cacchio L'ho messo Mamma mia Ragazzo Sto per finire l'episodio Mi sono stressato un sacco Maledetta ride Devo dare il pane a questi Però per farli Oddio Quanto Quanti ci sono Mamma mia È vero perché loro hanno Un sacco di pane Mamma mia Va bene va bene Possiamo aggiustare tutto Tutto si può aggiustare Ragazzi Io vi saluto Sono stressatissimo Magari questo video sarà più breve Degli altri Sono stressato Non ce la faccio più Devo finire quella ride La devo finire assolutamente E niente Ci vediamo un altro giorno Ciao